Non è un buon inizio. È una tragedia nella tragedia. Questa è benzina. Non è vero, non è vero. 25 settembre, ho detto tutto. Giuro di essere fedele alla Repubblica. Che cosa sta succedendo? Zitto e beccati i soldi! No. No. Non ti interessa, Roberto. Assolutamente no. Non è vero, non è vero, non è vero, non è vero.